Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un artista che si è diviso tra cinema, teatro e canzone. Mario da Vinci. Mario da Vinci, all'anagrafe Alfonso Sorrentino, nasce a Napoli il 14 marzo del 1942. Debutta giovanissimo nella compagnia Cantaposillipo, diretta da Alberto Sciotti. Dopodiché, nel 1962, registra il primo 45 giri Nuncela Sam, pubblicato dall'etichetta discografica Phonotype dei fratelli Esposito. Nel 1963 passa all'etichetta Combo e prende parte alla manifestazione Barca d'Oro, con i brani Buciardella e Non s'è pentita, eseguite in abbinamento con Gino Davis e Alberto Francia. Nel 1964, esibendosi con l'Orchestra Vinci, partecipa alla Piedigrottissima, dopodiché ritorna alla Barca d'Oro, dove interpreta i brani Stasera c'è la Sam e Parole inutili. Nel 1965 debutta al Festival di Napoli, dove interpreta, in abbinamento con Nunzio Gallo, il brano E i suon restano. Lo stesso anno prende parte alla Piedigrotta a Campora e De Crescenzo. Nel 1967 arriva il grande successo, quando con Domenico Modugno trionfa con una tournée in America del Nord. Ogni tappa della tournée, come Chicago, Filadelfia, Santa Monica, New York, diventano un successo e Da Vinci, ben presto, diventa il beniamino del popolo italo-americano. Oltreoceano ritorna anche nel 1968 con Claudio Villa e nel 1969 con Luciano Tajoli. Nello stesso periodo ritorna al 16° Festival della canzone napoletana per proporre, in abbinamento con Don Franco e Bruno Baresi, il motivo Non voglio vivere così. Per il mercato americano invece registra a New York l'album Mamma in Napoli con l'orchestra di Johnny Douglas. Nel 1970 ritorna al Festival di Napoli, dove interpreta il brano Funtanella, in abbinamento con Luisel. Lo stesso anno prende parte a Una canzone per Piedigrotta 70, con il brano Faccia d'Angelo, mentre in Piedigrottissima ripropone Funtanella. Nel 1971 doveva ritornare al Festival di Napoli, dove, in abbinamento con Giacomo Rondinella, doveva presentare Guagliò che la t'imbroglia, ma la manifestazione fu annullata all'ultimo momento dalla RAI. Nello stesso anno partecipa alla Piedigrottissima, dove interpreta A Figlie du Maste Fest, il cui disco è pubblicato dall'etichetta Hello di Luciano Rondinella. Nel 1972 si unisce alla formazione teatrale di Ugo D'Alessio, Luisa Conte e Pietro De Vico, per debuttare, con il ruolo di Enrico, con la commedia musicale di Domenico Romano Montevergine. Nel 1973 torna a teatro, unendosi questa volta alla compagnia di Beniamino Maggio, Liliana e Trottolino, con la sceneggiata di Enzo Vitale A mano da vendetta. Lo stesso anno partecipa alla Piedigrotta alle Nuove Canzoni di Napoli, con il motivo O Bello. L'anno successivo, nel 1974, prende parte allo spettacolo televisivo di Belia Magno Concerto per Napoli, dove segue Come bella stagione, il cui disco inaugura un nuovo contratto discografico con La Bella Record, etichetta appartenente al gruppo Phonotype. Nel frattempo continua a partire per le sue tournée oltreoceano, in particolare in Australia e America del Nord. Nel 1975 ritorna a teatro, prendendo parte con Angela Luce, Gennarino Palumbo e i Brutos allo spettacolo di Nino Masiello Caffè Chantà. Partecipa poi al primo Festival Pirotecnico del Golfo di Napoli, con il motivo Asse Denare. Dopodiché registra l'interessante album Fumo negli occhi, che racchiude classici del jazz americano, tutti tradotti in italiano. Nel 1976 forma un duo musicale con suo figlio Salvatore e registra l'album Miracolo Natale, che avrà un grande successo. Per l'occasione forma la compagnia teatrale di sceneggiata Mario e Sal da Vinci. A quest'ultima prendono parte Graziella Marino, Virginia da Brescia, Pia Velsi e Nunzio Gallo.
La formazione, per circa 15 anni, semina successi sui maggiori palcoscenici della penisola e all'estero. Dopo il trionfo di Miracolo Natale, Da Vinci porta in scena la sceneggiata di Alberto Sciotti Caro papà, Senza mamma e senza pate, O giornalaio, A comunione Salvatore. Nel 1978 debutta al cinema con il film Figlio mio sono innocente, tratto dalla commedia teatrale di Alberto Sciotti Sacrificio e mamma. Il successo della pellicola porta il cantante a recitare nuovamente nel 1979 nel film Napoli storia d'amore e di vendetta, con Paola Pitagora e Maria Fiore. La pellicola è tratta dalla sceneggiata di Alberto Sciotti O scugnizio signore. Nel frattempo ottiene un grande successo con il 45 giri Basama ancora, mentre a teatro porta in scena le commedie musicali A sceneggiata, O convento, O clandestino, O trovatello e Montevergine. Nel 1981 si aggiudica il primo premio al Festival di Napoli con il brano A mamma. Ben presto diventerà sceneggiata di successo. Nel cast di quest'ultima parteciperanno Alberto Amato, Beniamino Maggio e Armando Marra. Dopodiché, nel biennio 1982-83, gira i maggiori palcoscenici con le commedie Voce amica, Tanti auguri, A bambolella e Eternamente, tutte firmate da Sciotti. Nel 1983 fa ritorno al cinema, girando la pellicola di Ninì Grassia Il motorino. Sempre nel 1983 Da Vinci ritorna in televisione, partecipando al programma di Giannelli e Morris Napoli prima e dopo, dove propone con successo il brano A mamma. Allo stesso spettacolo ritorna anche nel 1984 e 85 per interpretare Miero l'Affortunato e Di Cito Angelo Bui. Poi, sempre nel 1985, prende parte al Festival Nazionale della Canzone Napoletana con il brano Sia vita mia. L'anno successivo forma la compagnia teatrale I Da Vinci, con i figli Gino, Raffaella, Sal e Lucia, e gira il Canada, l'Australia, l'America del Nord e del Sud, con spettacoli di sceneggiata e programmi di arte varia. Nello stesso periodo vince l'Oscar della musica leggera al Santa Monica Auditorium di Los Angeles. Nel 1987 porta in scena la commedia Lo chiamavano Masaniello. Dopodiché registra l'interessante antologia, divisa in 4 album, intitolata Napoli, teatro e canzoni. Per tutti gli anni 90 si dedica a tempo pieno a diverse rubriche di Radio Spacca Napoli e prende parte a numerosi programmi televisivi, come Ci vediamo in TV, Viva Napoli, Domenica In, C'era una volta il Festival di Napoli, Napoli prima e dopo, Napoli Parole e Musica. Inoltre, nello stesso periodo, continua ad esibirsi in numerosi concerti all'estero, in particolare in America del Nord. Tra le sue ultime proposte musicali, il CD Simo e Napoli Paesà, registrato in duetto con Gigi Sabani, per l'etichetta La Canzonetta Record. Nel 2008 ritorna in scena con suo figlio Sal Da Vinci per prendere parte allo spettacolo teatrale Canto per amore di Gino Landi. Nello stesso anno partecipa alla seconda edizione del concorso Piedigrotta Feste di Napoli con il brano Io e te. Negli ultimi anni si dedica a innumerevoli trasmissioni televisive dedicate alla canzone italiana e napoletana. Mario Da Vinci muore la sera del 10 maggio 2015 a Napoli, colto da un male improvviso. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. La memoria artistica di Mario Da Vinci è ancora oggi portata avanti dai figli Sal e Gino e dal nipote Francesco. A Mario Da Vinci nel 2019 è stata dedicata una piazzetta nel comune di Grottolella, nella Velinese, dove Mario Da Vinci era direttore artistico del premio Armando Gil. Vi invito a visitare il canale ufficiale di YouTube, la pagina di Facebook e, per chi ne ha la possibilità, a leggere il libro del 2000, Una vita per la musica. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. State buona!
carezza, passione, sono tutta storie che sta vita nostra. Parola, promessa, lusing, sopra sti cuore, pagina all'ere triste. Si suona restano e l'ombra torna, che st'amore non può mai fermare e non si spezzano cuore che giurano che sta vita è da toia. Non m'importa soffrire, non dicere che non mi vuoi più bene, non può essere che non mi pensa mai più. Si suona resta e l'ombra torna, parla posare, ritorna con